Ti è mai capitato di avere dolori alla masticazione o di sentire uno strano scricchiolio quando apri e chiudi la bocca o avere anche una sensazione di sabbia a livello dell'orecchio e della parte alta della mandibola? Questi non sono sintomi da ignorare perché sono sintomi dovuti a una disfunzione dell'articolazione temporomandibolare. Le cause sono molteplici, possono essere dovute al digrignamento o al serramento dei denti, soprattutto avviene durante la notte e viene chiamato bruxismo, oppure possono essere dovuti ad un'alterazione della masticazione o a causa della mancanza di denti sono stati precedentemente estratti oppure a una malposizione dei denti stessi e quindi ad una occlusione scorretta. Se vuoi un approccio interdisciplinare e personalizzato che non sia il solito bite che ti è stato propinato anni fa e che sostanzialmente non ha risolto nulla, vienici a trovare allo studio Motus per una visita che sarà specifica sul tuo caso e risolveremo il problema.